Una stagione, quella che sta vivendo il comparto della moda, devastante, dove si registra un calo delle vendite che sta mettendo a dura prova i negozianti di abbigliamento. Le temperature fuori stagione hanno già messo in grave crisi il settore della moda, provocando un'autentica emergenza. Le temperature quasi estive stanno facendo rinviare gli acquisti dell'abbigliamento autunnale e invernale, con un pessimo risultato delle vendite. L'allarme viene lanciato da Federmoda Confcommercio Agrigento, che evidenzia un danno difficilmente recuperabile nel corso della stagione, e oggi più che mai viene chiesto l'intervento delle istituzioni. A differenza degli anni precedenti, dichiara Alfonso Valenza, presidente di Federmoda Confcommercio Agrigento, quando questo era il periodo dell'anno in cui si iniziavano a guardare le vetrine dei negozi per comprare le giacche e gli abiti autunnali, oggi il caldo record non sta orientando gli acquisti, ma anzi vengono bloccati, con conseguenze negative per il commercio di moda al dettaglio. In un momento così complicato, senza i giusti incassi, i negozianti hanno anche l'onere di affrontare le scadenze dei pagamenti, come i mutui, le retribuzioni del personale, eventuali prestiti, le ricevute bancarie e tante altre spese. Le spese generali sempre più elevate e gli affitti che seguono l'aumento dell'inflazione stanno delineando una situazione ingestibile per chi vede le proprie vendite ridotte al lumicino. Federmoda di Confcommercio Agrigento ritiene pertanto necessario fornire un supporto al settore anche attraverso un accordo di filiera con i fornitori per prorogare le scadenze dei pagamenti autunnali. Inoltre è necessario un forte intervento delle istituzioni governative volto a favorire il calo dei costi di locazione. Il comparto è in agonia, con il rischio palese della chiusura definitiva di molte attività. Fino ad oggi i commercianti hanno cercato di contenere i rincari dei listini, riducendo i propri ricavi per rendere i costi più accettabili dai clienti, ma oggi questo purtroppo non è più possibile. Si auspica necessariamente una riduzione delle imposte a partire dalla riduzione dell'IVA. In questo complicato periodo il settore dell'abbigliamento sconta anche il generale rialzo dei prezzi. La nostra più grande preoccupazione è sempre stata quella di doversi svegliare un giorno dovendo applicare prezzi alla vendita non saranno accettati dai consumatori perché troppo alti, e questo giorno praticamente è arrivato, afferma la Confcommercio di Agrigento.